Passiamo a Sandona di Piave con i festeggiamenti per la medaglia d'argento vinta dal Canoa Club Sandona, i campionati italiani di canoa che si sono tenuti domenica scorsa sul lago di Castel Gandolfo, sui 5.000 metri junior femminile. Protagoniste dell'impresa Lara Perisinotto, Alessandra Scurzel, Silvia Bincoletto e Veronica Bordignona, a cui vanno le congratulazioni da parte di tutta la cittadina.